In fondo cosa siamo se non creature elementari, sostrati animali sedimentati nelle ossa come pigmenti minerali nelle rocce. Conosciamo il dolore, lo sappiamo ammenadito sin da bambini. Le mani che proteggono il capo è un giro di gesti appresi chissà quando, chissà dove. Eppure quando il rischio si avvicina, eccoci pronti a gonfiarci e balzare al collo per difendere la specie. Questo tratteniamo nel sangue, un codice indecifrabile, conchiuso in se stesso, estraneo alla significazione, nella speranza che chi verrà dopo di noi, divinità inferiore col camice bianco, saprà sbrogliarlo, dissezionarlo, condurlo alla ragione. Dirci con la calma logica della scienza perché si soffre, perché si ama. La sostanza profonda che ci tiene obbligati al suolo in posizione ben eretta, verticale.